Mi sono riadattato agli occhiali che la patente a me rende obbligati ormai in un paio solo di giorni. Vedo tutto più netto, ma niente mi è per questo diventato migliore in verità. Un semaforo è sempre un semaforo, un marciapiede è un marciapiede e io sono sempre io così. Quanto al doloroso senso di capogiro vaticinato con l'emicrania da un istituto ottico di corso Buenos Aires al quale mi sono rivolto questa volta, l'ho sperimentato e l'ho superato. L'oculista affermava che con il tempo io mi ero costruito una mia rappresentazione arbitraria della realtà, adesso destinata con le lenti a sfasciarsi di colpo e ho potuto sperare per un attimo di potermi rifare a poco prezzo una vita e una vista.